Dal boom di febbraio al flop di maggio. Sono trascorsi 3 mesi, sembrano anni luce. Non c'è area in cui il Movimento 5 Stelle abbia tenuto, neppure nel veneziano dove si è presentato in tutti i comuni chiamati ad eleggere il nuovo sindaco. Meno 18% a San Donà, meno 16% a San Stino, meno 14% a Pianiga. Anche a Martellago i grillini sono precipitati e di ben 15 punti, ma qui, in un certo senso, sono riusciti a limitare i danni agguantando il ballottaggio. Il giorno dopo ci si interroga sui motivi di quella che anche Marco Travaglio ha definito una disfatta, difficile tra l'altro da spiegare soltanto con la differenza tra la natura delle due tornate elettorali o il tasso di astensionismo senza precedenti. Io mi occupo di mira proprio e noi rispondiamo solo ai nostri cittadini. Poi lo sappiamo che c'è un tam tam mediatico e quello si paga, non abbiamo mezzi paragonabili riguardo alla comunicazione, è vero? E lì sta anche in chi si informa e in come ci si informa. Colpa, almeno in parte dei mass media, fa capire al Visemaniero, il sindaco di Mira, che 12 mesi fa è riuscito nell'impresa di strappare il comune al centro-sinistra. Non guardate i voti, non guardate i sondaggi, quello non conta niente, non rappresenta la realtà. Quello che conta è l'impegno civico, la coscienza del cittadino e quella è davvero difficile da misurare. Il movimento è nato per promuovere una rivoluzione culturale, aggiunge il sindaco, che appare quasi indifferente all'esito elettorale. Io ho grandissime difficoltà, il nostro gruppo ha grandissime difficoltà qui a lavorare perché in particolare la struttura comunale, cioè i 150 dipendenti, non sono stati organizzati per rispondere ai bisogni di questo territorio. Questa è una mia personalissima opinione e me ne assumo le responsabilità. Bisogna lavorare in questo senso perché è il primo strumento per rispondere ai cittadini. Se non funziona quello, noi abbiamo tutte le migliori intenzioni e tutto il migliore impegno, ma non abbiamo il corpo che traduce queste idee nella realtà e i cittadini lo vedono e hanno ragione.